Inizia il campionato di Serie A2 femminile, prima giornata, subito derby San Salvatore Selagius contro Virtus Cagliari. Presidente Marco Mura del San Salvatore Selagius, quinto anno consecutivo in Serie A2, con quali obiettivi? L'obiettivo è quello della salvezza. Ovviamente una società come la nostra può puntare solo ed esclusivamente alla salvezza, poi cammin facendo, se viene qualcosa di buono ben venga, ecco. Abbiamo cercato di costruire un roster quest'anno cercando di non soffrire come è successo l'anno scorso, perché l'anno scorso abbiamo avuto delle difficoltà, abbiamo dovuto fare dei play-out inaspettati perché avevamo fatto un campionato anche molto tranquillo, diciamo. Sarebbero stati sufficienti 2 punti per andare a fare i play-off, poi ci siamo trovati invece a dover fare i play-out, che nello scontro diretto con la Virtus hanno vinto loro e poi siamo dovuti andare, incontrare il Salerno e grazie a Dio siamo riusciti, ecco, a salvarci. Nel roster del San Salvatore giocatrici di esperienza, una su tutte Cinzia Arioli, però anche le giovani, anzi direi soprattutto le giovani. Francesca Mura è novità di questa settimana, Denise Pina che ha ricevuto la deroga per disputare il campionato con la prima squadra, un altro attestato insomma di soddisfazione in più per il vostro settore giovanile. Sì, ovviamente oltre Cinzia c'è Anna Lussu, c'è Ana Ljubenovic, abbiamo confermato Ada De Pasquale, abbiamo preso Francesca Russo, ma soprattutto abbiamo preso anche altri prospetti sardi, non dimentichiamoci di Delia Gagliano, di Manuela Brusa. Poi ovviamente il nostro progetto è quello di portare il maggior numero di ragazze del nostro settore giovanile, abbastanza florido, in prima squadra. L'anno scorso è toccato a Francesca Mura, quest'anno con grande soddisfazione siamo riusciti ad ottenere anche la deroga per Denise Pina, una ragazza di grandi prospettive nel giro azzurro, ed è una ragazza che merita appunto di far parte di questo gruppo. Claudio Cappelli, assistente di coach Iris Ferazzoli. La Virtus Cagliari, dicono molti addetti ai lavori, è la più forte delle squadre sarde. Tu come ce la presenti? No, più forte no, ti dico la verità. Una bella squadra, secondo me un buonissimo quintetto nuovo, tutte ragazze brave, esperte, a parte Sarni e Ridolfi che abbiamo già avuto l'anno scorso. Abbiamo una buonissima straniera, l'anno scorso ha fatto la differenza a Milano e speriamo che lo faccia anche qui da noi. Quindi sotto canestro abbiamo tolto la lacuna che avevamo della lunga con Lavinia Gomez. Pecchiamo un po' sulla panchina, che abbiamo la panchina corta, abbiamo tutte ragazze giovani del nostro vivaio, speriamo che ci dia una buona mano. Le altre squadre sarde sono altrettanto brave, altrettanto forti. Oggi abbiamo proprio il derby prima di campionato contro il San Salvatore, già incontrato nel torneo Acque Minerali San Giorgio e ci ha dato una discreta paga, però è passato un mese, la squadra ha lavorato bene e quindi oggi pensiamo di fare una buona partita. Hai detto la squadra ha lavorato bene, tu hai lavorato a stretto contatto con coach Gianni Montemurro, prima ancora con Nello Schirru, quest'anno con Iris Ferazzoli. Presentaci anche l'allenatore allora della Virtus Cagliari. Iris è stata presa per un progetto importante, la Virtus 2017, l'ha chiamata il presidente, è una ragazza di una dinamicità, di un vigore incredibile, viene con tanta voglia di far bene, insegnare alle ragazze di giocare una buona pallacanestro e speriamo che vada tutto bene, specialmente per lei. Oltretutto per lei è una bella novità venire qua in Sardegna, è un trampolino di lancio per il futuro della sua carriera, è vigorosa, ha una passione tremenda e lavora tantissimo in palestra tutti i giorni sostanzialmente. Amici di Directa Sport, un cordiale saluto dal Palafienna di Selagius, prima giornata del campionato di Serie A2 femminile. Si alza dunque il sipario sul secondo torneo nazionale femminile di basket ed è subito derby. San Salvatore Selagius contro Virtus Cagliari. Ana Ljubenovic, Anna Lussu, Ada De Pasquale, Manuela Brusa, Cinzia Arioli. Questo è il primo quintetto della stagione scelto da coach Fabrizio Staico. Tra pochi istanti saremo in grado di fornirvi anche il primissimo quintetto scelto da coach Iris Ferazzoli nella sua esperienza alla Virtus Cagliari. Derby alla prima giornata su questo campo, derby anche al Palacus di Cagliari, dove si stanno sfidando in contemporanea Cus Cagliari e Mercede Alghero, tutta la A2 femminile di basket anche quest'anno sugli schermi di directasport.it. Intanto siamo in grado di fornirvi anche il quintetto schierato dalla Virtus Cagliari: Silvia Sarni, Elisa Templari, Lavinia da Silva, la numero 20 si tratta
di Matilde Mancini e la numero 5 Chiara Rossi. E questo è il quintetto della Virtus Cagliari, tutto pronto per la palla 2 di questo match, che verrà arbitrato dai signori Emilu Mura di Cagliari e Marco Marzulli di Binasco. Ancora una fasciatura da eseguire sul polso di Elisa Templari che è stata probabilmente l'unica giocatrice positiva nelle fila della Virtus, nell'ultima sfida, nell'ultimo derby andato in scena tra queste due squadre allo scorso settembre, il secondo trofeo Acqua San Giorgio, che potete peraltro rivedere su directasport.it. Il San Salvatore vinse con ampio margine, meritando in quella occasione. Templari fu una delle poche positive nelle fila della Virtus. Intanto è davvero tutto pronto per l'inizio del match. Lavinia da Silva a saltare nelle fila della Virtus, c'è Emanuele Brusa invece per il San Salvatore. Primo possesso conquistato dal San Salvatore, che si affida subito al suo capitano Anna Lussu. Bella la finta di De Pasquale, che poi cerca lo scarico in un angolo, ancora per Brusa, bel piazzato, subito a segno, parte forte il San Salvatore Selagius, subito 2 punti realizzati peraltro da una nuova arrivata, Manuela Brusa, lo scorso anno protagonista in Serie B con l'Antonianum Quartus Sant'Elena, una delle migliori giocatrici della formazione, allenata anche quest'anno da coach Simone Grandesso Silvestri. È arrivata fino a un passo dalla conquista del titolo regionale nella finale contro il Nulvi, annata comunque più che positiva per lei e anche per Giulia Lai, che vedremo sicuramente in corso d'opera, anche lei arrivata dall'Antonianum al San Salvatore Selagius. Intanto iniziativa partendo lontano da canestro per Silvia Sarni, fermata fallosamente dalla difesa, e primo fallo della partita. Dunque Virtus Cagliari che può rimanere in zona offensiva, anzi ovviamente era su azione di tiro il fallo commesso da Manuela Brusa su Silvia Sarni. Dunque 2 liberi per il pivot classe 1987 della Surgical Virtus Cagliari, primo libero a segno, fondamentale lo scorso anno nella caccia alla salvezza. Silvia Sarni qui fa 2 su 2, è stata lei a dare la svolta una volta arrivata dalla Azzurra Orvieto, assieme anche al lavoro di coach Gianni Montemurro in panchina, a garantire la salvezza alla Virtus Cagliari. Intanto avete assistito a un gioco di prestigio davvero magistrale da una delle novità più importanti di questo derby in maglia numero 1 giallo-nera. Cinzia Arioli ha dato un saggio della sua tecnica individuale. Intanto intercetto per Anna Lussu, che si lancia subito a testa bassa in contropiede, spazio per Cinzia Arioli, che pensa per un attimo al tiro da 3 punti, preferisce poi andare dentro, altro gran passo d'incrocio, alza la parabola, ancora a segno, si prende subito la scena Cinzia Arioli, 4 punti in fila, 6-2 San Salvatore Selagius. 8 minuti e 38 per chiudere il primo quarto. Qui aggressiva la stessa Arioli su Mancini, rimessa dal lato per la Virtus Cagliari. Lavinia da Silva a eseguire la rimessa, centro portoghese, che costituisce una delle novità più importanti del mercato della Virtus Cagliari. La vedete in canotta numero 1, ci sarà modo di parlare anche della sua carriera nel corso di questa telecronaca. Intanto l'attacco della Virtus Cagliari appare leggermente macchinoso in questo avvio. Arriva anche il fallo in attacco, fallo che permette dunque al San Salvatore di tornare in zona offensiva. Indicazioni di coach Iris Perazzoli all'indirizzo di Matilde Mancini, rimessa dal fondo di cui si incarica Ada De Pasquale. Ha servito già il suo capitano Anna Lussu, che porta il pallone in zona offensiva, presa in consegna da Mancini. Ancora Anna Lussu, cerca un varco palleggiando con la mano destra, trova in punta Ada De Pasquale, la palla in angolo per Arioli, fuori ancora per Ljubenovic, che può attaccare partendo lontano da canestro. Da Silva è più veloce, va a segno, ma il canestro probabilmente non è stato concesso dal signor Marzulli. E così ampi cenni, direi inequivocabili, da parte del secondo arbitro di questa partita. Dovrà accontentarsi di 2 liberi Ana Ljubenovic. Intanto cambio, un po' in difficoltà soprattutto in zona offensiva Mancini, subito sostituita da Giulia Ridolfi, ex di giornata. Giulia Ridolfi lo scorso anno, prima parte di stagione proprio con il San Salvatore, un po' impalpabile a dire il vero. Nella seconda parte però è riuscita a dare il suo contributo nella salvezza della Virtus Cagliari, che intanto difende a zona. E questa la scelta di coach Iris Perazzoli per contrastare il buon inizio delle giallonere. Manuela Brusa si deve affrettare, Anna Lussu allo scadere di 24 secondi, ne viene fuori un tiro cortissimo che bacia a malapena il ferro.
si riprende a giocare con la palla dentro per Da Silva, fa circolare dall'altra parte per Templari che prende la tripla con spazio, la manda a segno. Gran canestro qui per Templari e poi dall'altra parte il San Salvatore, sale De Pasquale per il blocco, riceve ora in punta, si propone Gagliano che riceve in questo istante, la numero 15 dunque in maglia giallonera è Delia Gagliano, arrivata in estate dopo l'esperienza nelle fila del CUS Cagliari. Non è ovviamente Manuela Brusa, come detto in precedenza in maniera erronea. Intanto continua a ricucire la Virtus Cagliari che ora si riporta in parità, 6-6 il punteggio con Ana Ljubenovic. Fa sentire anche il pubblico ospite. Anna Lussu prova la partenza in palleggio, può attaccare dal palleggio Ridolfi, preferisce poi andare da De Pasquale, mano sinistra per De Pasquale che segna con il fallo subito. La risposta del San Salvatore a questo break di 4-0 per la Virtus Cagliari, ci pensa Ada De Pasquale che tiene bene il contatto, va a segno, appoggia con la mano mancina il canestro del nuovo vantaggio San Salvatore sull'8-6, 6 minuti 53 secondi al termine del primo quarto di gioco qui al Pala Vienna di Selargius. A segno anche il libero aggiuntivo per Ada De Pasquale, giocatrice classe 95, arrivata al suo terzo anno nelle fila del San Salvatore. 8 punti di media per lei lo scorso anno. Intanto attacca forte la Virtus dall'altra parte, prende il centro dell'area Giulia Ridolfi, subisce il fallo, rimessa dal lato in favore della Surgical Virtus Cagliari allenata da coach Iris Ferrazzoli, sempre in piedi a dare indicazioni alle sue ragazze. Silvia Sarni ha servito Templari, affrontata da De Pasquale, prova a prendere posizione all'interno del pitturato Lavinia Da Silva che però si attarda un po' troppo nel tentativo di smarcarsi e commette infrazione di 3 secondi. Nulla di fatto dunque per questo attacco della Virtus. 9-6 più 3 San Salvatore, 6 minuti e 38 per chiudere il primo quarto. Dal palleggio ora c'è Cinzia Arioli che si appoggia all'indirizzo di Anna Lussu, sale fuori Ana Ljubenovic che fa circolare poi all'indirizzo di De Pasquale, tenta la partenza De Pasquale. Ora il pallone ribaltato per Arioli, ancora un altro ribaltamento per mettere in ritmo De Pasquale, la sua tripla però è lunga, si lotta a rimbalzo con Gagliano che si prodiga nel tentativo di intercettare il pallone. Dall'altra parte già la Virtus con Ridolfi, tripla dall'angolo, a segno Giulia Ridolfi, partita accesa e gradevole fin dalle primissime battute, impatta a quota 9 la Virtus con la tripla dell'ex, la tripla di Giulia Ridolfi. Anna Lussu dall'altra parte a condurre le operazioni e qui c'è un fallo fischiato sul blocco in movimento per Ana Ljubenovic che non è d'accordo con questa scelta, va a protestare all'indirizzo del signor Marzulli di Milano. Intanto coach Fabrizio Staico ne approfitta per chiamare time out, dunque piccola interruzione del gioco. Si torna a giocare al Pala Vienna di Selargius. Chiara Rossi a condurre le operazioni nell'attacco della Virtus. Qui bel taglio backdoor di Ridolfi che non riesce ad andare a segno dopo il contatto. De Pasquale in contropiede sceglie il piazzato, sbaglia rimbalzo per Da Silva e riparte ancora la Virtus, ancora con Chiara Rossi dal palleggio in mezzo alle gambe contro Anna Lussu. Lo scarico fuori per Templari mette la retromarcia, attende il blocco di Silvia Sarni che poi si apre per il pick and pop. Ridolfi ancora dalla sua mattonella, ovvero dall'angolo, aveva segnato anche in questo caso ma prima aveva pestato la linea laterale. Nulla di fatto nell'attacco della Virtus. 5:45 per chiudere il primo quarto, sempre 9-9 il punteggio nel derby della prima giornata tra San Salvatore Selargius e Surgical Virtus Cagliari. Cinzia Arioli si smarca, si fa vedere ma non riceve Gagliano. Ancora pallone un po' fermo nell'attacco del San Salvatore. Arioli fuori per Anna Lussu, ancora Arioli che si deve prendere il tiro cortissimo, in questo caso prova ad andare a recuperarlo Ana Ljubenovic, fuori tempo massimo però il tentativo dell'ala pivot slovena del San Salvatore. Allora gioco che riprende ancora il playmaker della Virtus Rossi a impostare ora Templari che trova in punta Ridolfi fa circolare per Sarni e poi ancora Chiara Rossi, ancora taglio backdoor per Templari, aveva però deciso
di andare dentro forte Chiara Rossi, ha subito il fallo il playmaker in canotta numero 5 della Virtus Cagliari, rimessa dal lato in favore delle bianco-blu con Lavinia da Silva a eseguire la rimessa. Ridolfi riceve, si smarca ora Templari, controllata da De Pasquale, arriva ancora il blocco di Sarni, mano sinistra per Templari, bel dietro schiena, incespica poi un po' sul pallone che viene recuperato da De Pasquale in collaborazione con Lussu serve poi Arioli, bel ribaltamento, tantissimo spazio per la tripla di De Pasquale che però non riesce a segnare, ma è bravissima sotto canestro. Delia Gagliano garantisce un extra possesso alle giallonere, dentro a tutta velocità Ana Ljubenovic batte facilmente dal palleggio Lavinia da Silva e recapita altri 2 punti, 11-9. Ora il punteggio in favore del San Salvatore che rimette la testa avanti in questo derby. Qui ricezione profonda per Sarni che può sfruttare il mismatch con Gagliano, lo fa nel migliore dei modi con questo semigancio elegante che vale una nuova parità a quota 11. 4-15 per la sirena del primo quarto qui al Palavienna di Selargius. Continua a difendere a zona intanto la Virtus con Ljubenovic qui a rischio infrazione di passi, oltre il limite dell'infrazione di passi giustamente secondo la signora Emilu Mura di Cagliari. Allora palla persa dal San Salvatore con la Virtus che può invece respirare. 4 falli di squadra commessi dal San Salvatore, 3 invece per la Virtus. Questa è la situazione quando abbiamo ormai superato la metà del primo quarto. Templari attende lo smarcamento di Da Silva che batte con la finta Gagliano, arresto e tiro sbagliato, però lotta a rimbalzo Da Silva che non riesce però a trovare un'apertura utile. Allora Lussu in contropiede per Gagliano fatica un po' a trovare il pallone, deve tornare fuori per Arioli decide di ragionare il San Salvatore, la finta e poi la partenza in palleggio di Ljubenovic. Bene attenta ora in difesa Da Silva, De Pasquale prova l'iniziativa personale, errore, cade a terra Da Silva, l'ultima a toccare è stata lei, voleva un fallo a dire il vero la giocatrice della Virtus Cagliari, non lo ottiene. Intanto cambio per coach Fabrizio Staico, esce e va a riposare un pochino Anna Lussu al suo posto in campo. C'è un altro nuovo acquisto del San Salvatore, vale a dire Francesca Russo, play guardia classe 1996, giunta nel corso dell'estate da Salerno. A dire il vero ha trascorso la scorsa stagione a metà tra la 1 con Battipaglia e la 2 appunto con Salerno, dove ironia della sorte è stata avversaria proprio del San Salvatore nella partita nella serie meglio di spareggio salvezza vinta dal San Salvatore. Vittoria qui al Palavienna, vittoria a Salerno 2-0 e salvezza in cassaforte per il 5º anno di fila per il team selargino. Francesca Russo, nativa di Tarquinia, 13,7 punti di media per lei nella scorsa stagione in A2 con la Carpedil Salerno. Intanto Arioli rischia la palla persa, recupera proprio Francesca Russo, ancora in punta Russo, bella la sua partenza, arresto e tiro a segno, mano morbida per Francesca Russo e prosegue questo elastico con il San Salvatore che prova a scappare e la Virtus che insegue 13-11 il punteggio. 3 minuti esatti al termine del primo quarto. Rossi decide di mettersi in proprio, il suo piazzato però dalla media è molto corto, recupera il rimbalzo Russo, subito un impatto positivo per lei in questa partita. Ora agisce da playmaker l'ex giocatrice della Givova Battipaglia, fa circolare Cinzia Arioli, la partenza in palleggio di Cinzia Arioli e poi body check a gioco fermo per Silvia Sarni, a significare insomma che le giocatrici in campo non se le mandano certo a dire, è pur sempre un derby. Intanto cambio per coach Iris Ferrazzoli, esce con la canotta numero 5 Chiara Rossi ed entra con il numero 23 Laura Pellegrini Bettoli, una delle giovanissime del vivaio della Virtus Cagliari, giocatrice classe 1998. È ripreso il gioco con Cinzia Arioli che ha servito fuori Delia Gagliano, spazio per la tripla di Russo che è corta. Gagliano cercava di andare a inseguire questo pallone, non riesce però a mantenerlo in gioco, allora si riprende
al Palavienna, 2 minuti e 25 ancora da giocare nel corso del primo quarto. Giulia Ridolfi ferma il palleggio, marca molto bene d'anticipo Gagliano, Silvia Sarni, e propizia un altro recupero in favore del San Salvatore. Davvero degno di nota l'inizio di partita di Delia Gagliano, non da meno quello di Cinzia Arioli, a segno con un altro canestro, il canestro del +4 San Salvatore. Ora 15-11 il punteggio per Cinzia Arioli, un altro canestro davvero di ottima fattura. Pellegrini Bettoli in difficoltà sulla difesa fisica di Francesca Russo, decide di affidarsi a Templari da 3 punti. Templari, errore, rimbalzo ancora di Russo, molto forte su di lei Pellegrini Bettoli, tiene però il contatto Francesca Russo e decide di mettere ordine nell'attacco del San Salvatore. 1 minuto e 35 per il primo mini intervallo. Mano destra per Cinzia Arioli che si butta dentro, tiene il contatto contro Da Silva ma non riesce ad andare a segno. Rimbalzo di Sarni, è già ripartita Pellegrini Bettoli. Bello l'anticipo di De Pasquale, un po' sonnolento il passaggio invece nell'attacco della Virtus che decide di dar fondo alla propria panchina. Pronto un altro cambio per coach Iris Ferazzoli, esce Giulia Ridolfi che ha iniziato molto bene questa partita, salvo poi andare forse un po' in debito di ossigeno. Al suo posto una autentica specialista difensiva come Beatrice Mastio. Templari, Sarni e poi Da Silva che tenta la partenza in palleggio, torna fuori da Templari. 10 secondi per il tiro della Virtus, gran mano per Elisa Templari che va a segno con il piazzato dalla media distanza. 15-13, accorcia sul -2 la Virtus a 1 minuto e 4 secondi dal termine del primo quarto. De Pasquale, Arioli e poi ancora De Pasquale per la tripla, errore, persa, rimbalzo Russo che va a segno. Il fallo era stato commesso molto prima del tiro, dunque canestro realizzato poi da Francesca Russo non è ovviamente da considerarsi valido. Comunque ancora ottimi segnali da parte di Francesca Russo che avrà a disposizione 2 tiri liberi. Come detto 15-13 il punteggio con Francesca Russo in lunetta. Importante curriculum a livello giovanile anche per Francesca Russo che in passato ha indossato le canotte anche di Battipagliese, Bologna e Santa Marinella. Per diversi anni è stata nel giro anche delle nazionali giovanili, conquistando la medaglia d'argento agli europei del 2012, europei tra l'altro svolti a Cagliari, e con la Fortitudo Rosa Bologna ha vinto lo scudetto Under 17 nel 2013. È andato a segno il secondo libero di Francesca Russo, 16-13 più 3 San Salvatore. Mentre entrate in campo adesso sì Manuela Brusa con la canotta numero 3 del San Salvatore. Da 3 punti Sarni non trova il bersaglio grosso, rimbalzo ancora l'ennesimo per Francesca Russo e poi Arioli che decide di rallentare un pizzico il ritmo delle operazioni nell'attacco selargino. Prova a prendere la linea di fondo Brusa, murata però dall'intervento difensivo di Lavinia Da Silva. Riparte l'azione della Virtus, 20 secondi per l'attacco della Virtus. C'è una discrepanza di circa 1 secondo tra il cronometro dei 24 e il cronometro della partita. Sarni, taglio backdoor di Templari, uno scarico però senza trovare mani amiche. Allora De Pasquale, 4 secondi, c'è tutto il tempo per prendere un tiro facile, lo fa Manuela Brusa che va a segno proprio sulla sirena del primo quarto. Finisce in crescendo il San Salvatore avanti sulla Virtus Cagliari dopo i primi 10 minuti con il punteggio di 18-13. Inizia il secondo quarto al Palavienna di Selargius, +5 San Salvatore dopo i primi 10 minuti di gioco. Mancini nuovamente in campo per la Surgical Virtus Cagliari all'intervallo, il primo mini intervallo. Piuttosto energica coach Iris Ferazzoli nel dare indicazioni alle sue ragazze, ha fatto volare la lavagnetta in panchina. Vedremo se il suo energico intervento susciterà poi gli effetti sperati nelle sue ragazze. Intanto seguiamo l'attacco della Virtus con Chiara Rossi, qui cerca la posizione in post basso Lavinia Da Silva, l'avete vista, accerchiata subito da 3 maglie giallonere davvero molto aggressive fin da subito
su di lei. Attenzioni particolari per il centro portoghese della Virtus Cagliari, gioco che può riprendere qui malinteso tra Templari e Ridolfi. Ne nasce una banalissima palla persa nell'attacco della Virtus, sconsolata in panchina Iris Ferrazzoli, guarda all'indirizzo di Silvia Sarni, gioco che riprende intanto con anche Michela Laccorte in campo nelle fila del San Salvatore. Manuela Brusa ora riceve, marcata molto fisicamente da Giulia Ridolfi. Ne nasce anche qui una palla persa con Brusa che cercava uno scarico dall'altra parte. Palla persa anche per il San Salvatore. Inizio di secondo quarto un po' confusionario da una parte e dall'altra. Templari, Ridolfi e poi la ricezione di Matilde Mancini, qui molto attiva sulla linea di passaggio Francesca Russo. Abbiamo sentito in fase di presentazione della partita da Claudio Cappelli, assistente di coach Iris Ferrazzoli, quanto la Virtus possa avere un tallone d'Achille nella panchina un pochino corta. Vedremo se questo fattore andrà a pesare poi a conti fatti nell'economia della partita. Nel frattempo è arrivato un canestro dall'angolo che ha permesso alla Virtus di accorciare sul -3, 18-15. Tanto prova a rispondere il San Salvatore con Laccorte, palla dentro per Brusa. Prima c'era stato il fallo della difesa, un colpo sul braccio di Michela Laccorte commesso da Lavinia da Silva ed è il suo secondo fallo della partita. Vedremo se coach Iris Ferrazzoli provvederà a preservare il suo centro. Non si muove nulla per ora sulla panchina bianco-blu. Intanto il gioco è ripreso con Francesca Russo, la ricezione in punta, poi Michela Laccorte che parte in palleggio, prova a prendere il centro dell'area, alza la parabola, va a segno anche Michela Laccorte che si iscrive al tabellino di questa partita e permette al San Salvatore di ripristinare il +5, 20-15. Templari dall'altra parte, presa in consegna da De Pasquale, ricezione profonda ancora per Da Silva che torna fuori da Chiara Rossi, step back e poi tiro corto dalla media, rimbalzo di Laccorte, fuga in contropiede di De Pasquale che recapita il più comodo dei lay-up. Strappo San Salvatore che si porta così sul +7, massimo vantaggio della partita in favore della formazione selargina. Doppio cambio pronto per la Virtus che sta per rimandare in campo Sarni e assieme a lei c'è anche Valentina Mura. Risponde coach Fabrizio Staico con Gagliano che rivedremo in campo tra pochi istanti. Prima però c'è il tiro dall'angolo sbagliato da Mancini, rimbalzo di De Pasquale che prova a correre in transizione, la finta e poi la partenza in palleggio di Russo, in ritardo lo scivolamento difensivo di Giulia Ridolfi. Fallo dunque per l'ex giocatrice proprio del San Salvatore Selagius ed ecco che arrivano i cambi. Dentro Gagliano, fuori Ljubenovic nelle fila del San Salvatore, fuori Ridolfi e fuori anche Mancini nelle fila della Virtus. Dentro, come detto, Sarni e Mura. 7 minuti 39 secondi al termine del secondo quarto di gioco al Palaviena di Selagius, 22 per chi attacca, 15 invece per chi difende. Prima giornata del campionato di Serie A2 femminile e due squadre probabilmente con maggiori ambizioni di questo torneo per ciò che concerne appunto le compagini isolane. Si stanno dando battaglia sul parquet, una partita che fino a questo momento sotto il profilo tecnico non ha certamente tradito le attese. Qui ancora sul pallone vagante va a caccia Ada De Pasquale che non riesce a completare il recupero ma guadagna comunque gli applausi del suo pubblico. Altro cambio, ha speso tanto e va a riposare proprio Ada De Pasquale ed entra nuovamente il capitano motorino inesauribile del San Salvatore, Anna Lussu, con la canotta numero 6. Fino a questo momento senza punti Anna Lussu, sono 3 invece i punti di Ada De Pasquale. Intanto riesce bene qui la combinazione sotto canestro per la Virtus con Lavinia da Silva che recapita il lay-up del 22-17. Una coppia di lunghe come quella composta da Sarni e da Silva è decisamente invidiata, direi, da quasi tutte le compagini che compongono il girone A del campionato di Serie A2. Cambio ancora per coach Ferrazzoli, anzi non c'è cambio, ci sono solo indicazioni per Valentina Mura, mentre sembra pronta, a dire il vero, a rientrare Giulia Ridolfi e così rientra. Esce invece
Lavinia da Silva, rimessa dal fondo per il San Salvatore con Michela Laccorte che è già pronta a eseguire. Si smarca Lussu ma non riceve bensì Francesca Russo e poi Gagliano, lontano da canestro. Gagliano trova Michela Laccorte, poi palla in punta per Russo, la partenza e poi il fallo commesso da Valentina Mura che ad avviso della signora Emilu Mura di Cagliari era in ritardo. Tocco sul braccio della giocatrice Selargina al momento del tiro. 22 per il San Salvatore, 17 per la Virtus Cagliari. Stavolta il time out lo chiama coach Iris Ferrazzoli. 2 liberi per Francesca Russo, il primo è a segno. 23-17, allora più 6 per il San Salvatore che ha toccato anche il più 7, lo tocca nuovamente con il 2 su 2 di Francesca Russo che arriva così a quota 5 punti realizzati in questa partita, davvero ottimo il suo impatto. Ricordiamo ha chiuso a 13,7 di media lo scorso torneo di A2 nelle fila della Carpedil Salerno, dunque una giocatrice che ha anche tanti punti nelle mani, un'arma in più, un'arma importante per coach Fabrizio Staico che ha a disposizione anche un roster più profondo rispetto alle ultime annate. Qui non trovata Delia Gagliano con questo passaggio sotto canestro, palla persa per il San Salvatore. 24-17, dicevamo più 7 nuovamente per il San Salvatore che ora difende. Chiara Rossi prova a partire dal palleggio, pick and roll con Sarni che poi si apre per il tiro ma non riceve. Templari, Ridolfi dalla sua mattonella, ancora una volta corto, tap out tentato da Sarni, l'ultima a toccare è lei e dunque si riprenderà con una rimessa dal lato in favore del San Salvatore, non prima però di aver eseguito un doppio cambio con Arioli e Ljubenovic che tornano sul parquet. Escono invece Brusa e Russo ottima nel suo impatto sulla partita. Brusa con un po' più timida almeno in queste primissime battute, ma il San Salvatore sta giocando molto molto bene, sta confermando per certi versi le ottime impressioni che aveva già regalato nel corso del torneo Acqua San Giorgio. Intanto Delia Gagliano ancora con un gran canestro, 26-17, ora sono 9 le lunghezze di vantaggio per il San Salvatore, il margine inizia a farsi cospicuo. Qui Ljubenovic va a cercare palla nell'1 contro 1 con Da Silva, molto astuta in questa situazione la giocatrice di Lubiana, perché da una parte levava la sedia a Da Silva, dall'altra cercava di soffiarle il pallone. Riesce comunque a conservare il possesso la Virtus che attacca con la rimessa dal fondo eseguita da Templari, palla fuori per Sarni, dentro poi da Silva, marcata ancora d'anticipo da Ljubenovic che è l'ultima a toccare. Si rimane lì, allora 12 secondi per l'attacco della Virtus Cagliari. Templari ancora a eseguire la giocatrice nativa di Montevarchi, serve Sarni per il piazzato dall'angolo, altro errore. Arioli prova a scappare sola, però allora deve attendere l'arrivo delle compagne. Michela Laccorte cerca di mettere ordine nell'attacco del San Salvatore. Laccorte per Ljubenovic, dall'altra parte c'è Cinzia, Arioli sale Gagliano per il blocco, mano sinistra è piazzato ancora, mortifero per Cinzia, Arioli, altro canestro, più 11 San Salvatore, momento di rottura prolungata per la Virtus. Ora sono 8 i punti realizzati da Cinzia Arioli con 4 su 5 dal campo. Inizio di partita prorompente per l'ex capitano del CUS Cagliari, 7 stagioni al CUS per lei. Intanto prosegue il momento di difficoltà della Virtus, fallo in attacco di Sarni, scuote la testa Silvia Sarni, è nervosa in panchina. Coach Ferrazzoli non riesce a sbloccarsi in attacco la Virtus. 4,50 intanto all'intervallo lungo. Gagliano riceve in punta, fa circolare per Cinzia Arioli, si propone ma non riceve Anna Lussu, ancora Cinzia Arioli, palla fuori per Michela Laccorte, ancora Laccorte, mano sinistra, cerca e trova Gagliano, bella la sua partenza lungo la linea di fondo, partenza però viziata da un'infrazione di passi secondo il signor Marzulli e continua la girandola dei cambi con Ridolfi che torna nuovamente sul parquet, stavolta al posto di Valentina
Mura. 4 minuti 35 secondi per chiudere il primo tempo al Palavienna di Seladus. Directasport.it, ancora a regalarvi le emozioni del campionato di Serie A2 femminile, prima giornata, grande derby San Salvatore Seladus, Virtus Cagliari che sta vedendo probabilmente le cose migliori in questo suo primo tempo da Lavinia, da Silva. Canestro ancora per la giocatrice portoghese, canestro importante, 28-19, che permette di dare qualcosa sotto il profilo del morale nelle fila della Virtus che recupera qui il pallone con Templari, poi ancora da Silva, c'è lontano da canestro Sarni, lo scambio tra le due, il piazzato con tanto spazio per Da Silva che non perdona, è proprio cavalcando Lavinia Da Silva che la Virtus Cagliari riesce a ricucire un minimo, uno strappo che a un certo punto si era fatto piuttosto profondo. 28 per il San Salvatore, 21 per la Virtus. Time out chiamato da coach Fabrizio Staico, che vuole parlare con le sue ragazze. 4 per chiudere il primo tempo. In attacco il San Salvatore, avanti di 7 lunghezze sulla Virtus Cagliari. Anna Lussu va dentro con coraggio e trova il fallo della difesa, fallo commesso da Giulia Ridolfi, che non si capacita della decisione della signora Emilumura di Cagliari. E per Giulia Ridolfi si tratta del terzo fallo, se non ricordo male, della partita. È così, terzo fallo per Giulia Ridolfi. Problemi per coach Perazzoli, che guarda in fondo alla sua panchina, non fa alzare nessuno, però rimane in campo pur con 3 falli per il momento Giulia Ridolfi, mentre Anna Lussu fa 2 su 2 dalla lunetta e permette al San Salvatore di tornare sul +9, 30-21 il punteggio, mentre Chiara Rossi nell'attacco della Virtus porta il pallone all'indirizzo di Sarni e poi la circolazione per Da Silva contro Ljubenovic, il giro sul perno e poi Ljubenovic che commette l'errore di andare a cercare palla. Inevitabile, direi, il fischio da parte del signor Marzulli di Binasco, che permetterà a Da Silva di andare in lunetta con 2 liberi. Subito cambio per coach Fabrizio Staico, perché quello appena commesso era il terzo fallo anche di Ana Ljubenovic. Positivo il San Salvatore, nonostante abbia avuto poco, a dire il vero, nel corso di questo primo tempo da Ana Ljubenovic, la sua giocatrice probabilmente di punta, giocatrice che lo scorso anno le ha garantito quasi una doppia di media con 18 punti e 9,7 rimbalzi. Leggermente in ombra, ma avrà modo di rifarsi sicuramente nel corso della ripresa, o magari già nel corso di questo secondo quarto. 30-23 più 7 ora San Salvatore. Qui l'esitazione di Arioli, prende un altro piazzato, stavolta lo sbaglia, bel taglia fuori a rimbalzo di Da Silva, che poi induce al fallo Manuela Brusa. Fallo della giocatrice in canotta numero 3, giunta in estate dall'Antonianum Quartu. Somiglianza con Delia Gagliano, che abbiamo già sottolineato col collega Mauro Farris nel corso del torneo Acqua San Giorgio, e somiglianza che mi ha tratto in inganno nel corso della prima parte della partita, scambiandola appunto per Delia Gagliano per Manuela Brusa. Me ne scuso ancora con le dirette interessate. Intanto la circolazione di palla della Virtus Cagliari è notevolmente migliorata. Qui ne nasce un buon tiro da 3 punti con il rimbalzo di Sarni, altro tiro da 3 punti, altro errore da Silva, tocca soltanto, l'ultimo tocco però è di Brusa. Virtus ancora in attacco, si è accesa una volta di più la partita qui al Palavienna. 30-23 con la Virtus che prova con coraggio a rimontare. Cambio per coach Staico, esce dal corte ed entra una giovanissima classe 2000, Francesca Mura. Anche in un momento delicato del match come questo Fabrizio Staico non ha paura e non ha remore nello spedire in campo le sue giocatrici più giovani. Una è Francesca Mura, l'altra è Denise Pinna. Intanto fallo in attacco, se non ho visto male, fallo in attacco commesso probabilmente da Beatrice Mastio. Blocco irregolare per lei, respira il San Salvatore, che ha accusato in precedenza la fisicità della Virtus Cagliari, fisicità che è una delle armi migliori della
compagine bianco-blu. Cinzia Arioli fuori per Mura riesce a tenere lì il pallone, serve poi Anna Lussu, controllata da Mastio, sale Brusa per il blocco, bel gioco a due tra Lussu e Brusa, arriva il canestro che premia questa ottima combinazione da parte delle due. Nuovo +9 San Salvatore sul 32-23, partita davvero intensa. Da Silva ora per la Virtus, serve Chiara Rossi, prova a salire Sarni che libera il corridoio di penetrazione proprio per Chiara Rossi, fallo su Rossi, fallo che la manderà in lunetta, anzi no, non c'è ancora il bonus probabilmente per la Virtus Cagliari. Arriva anche un richiamo per coach Fabrizio Staico, conciliabolo tra gli arbitri, vediamo qual è la scelta. Rimessa dal fondo, no, due liberi per Chiara Rossi. Templari si era già portata sul fondo per eseguire la rimessa, allora due liberi per Chiara Rossi, classe 1988, nativa di Rovigo, alta 1,70 m, playmaker di grande esperienza, arriva da esperienze con numerose società di Serie 1 quali Venezia, Lucca, Alcamo e Umberti. Dello scorso anno ha giocato a Ferrara in A2 con 5,4 punti di media in 21 minuti sul parquet. Altro cambio nelle fila del San Salvatore, esce Lussu ed entra nuovamente Francesca Russo, protagonista nella prima parte del match con un ottimo impatto. Vedremo se riuscirà a ripetersi. 32-25 dopo i canestri 2 su 2 di Chiara Rossi dalla lunetta. Errore per il San Salvatore. Già dall'altra parte la Virtus con Templari in ritmo da 3 punti. Templari, primo ferro, rimbalzo per Sarni con il San Salvatore che va a spendere il fallo con Manuela Brusa. In questa fase della partita il San Salvatore con Gagliano e con Brusa sta faticando a contenere lo strapotere fisico della coppia di torri virtussine composta da Silvia Sarni e Lavinia da Silva. Con questa chiave, la fisicità, coach Iris Ferrazzoli sta cercando di risistemare le cose dal punto di vista del punteggio. Ricordiamo +7 San Salvatore, 32-25, 1,39. Al termine del secondo quarto Silvia Sarni segna il primo tiro a cronometro fermo, permette alla Virtus di accorciare, di rosicchiare altri 2 punti con il 2 su 2, 32-27 meno 5. Ora le indicazioni difensive ancora da parte di coach Ferrazzoli. Arioli fuori per Gagliano e poi c'è Mura che non ci pensa due volte, realizza il tiro da 3 punti di tabella, ma ciò che conta per il San Salvatore è che questo tiro sia andato a finire dentro. 35-27, +8, pescato il jolly con la tripla frontale di Russo e poi fallo in attacco di Da Silva che è incredula per questo fischio arbitrale, ha sbracciato un po' troppo all'indirizzo del signor Marzulli. E terzo fallo anche per Lavinia Da Silva. Attenzione, tegola ancora per Iris Ferrazzoli che, lo ricordiamo, ha già Giulia Ridolfi con 3 falli. Dall'altra parte Anna Ljubenovic, 3 falli nelle fila del San Salvatore. Qui Mura con un po' di difficoltà riesce comunque a servire Francesca Russo, può attaccare dal palleggio Rossi, arriva il blocco di Brusa, si attarda un po' troppo nel palleggio. Gagliano prova a risolverla con un tiro in corsa, sbaglia ma recupera il rimbalzo. Ancora Gagliano che è sfortunata con il secondo tiro di fila, ultimi 35 secondi di questo secondo quarto con la Virtus Cagliari in attacco. Elisa Templari chiama vicino a sé per il blocco Lavinia Da Silva, mano sinistra per Templari, il tiro in corsa è sbagliato e poi Brusa che finisce a terra. Non c'è fallo secondo il primo arbitro, ovvero la signora Emilu Mura, con il pubblico del San Salvatore che protesta a gran voce. Sosteneva Manuela Brusa di essere stata spinta oltre la linea di fondo da parte della sua avversaria diretta. Dall'altra parte intanto arriva il richiamo anche per coach Ferrazzoli, sempre molto energica nelle sue indicazioni e nei suoi dialoghi anche col duo arbitrale. Cambio per coach Staico, esce Brusa, entra Ada De Pasquale
si accende ora anche il pubblico. 26 secondi al termine del primo tempo, 35 per il San Salvatore, 27 invece per la Virtus Cagliari che è in attacco con la rimessa eseguita da Elisa Templari, fuori per Chiara Rossi, poi il pallone per Beatrice Mastio che ha spazio per il tiro, lo sbaglia, recupera però il rimbalzo Lavinia Da Silva, Rossi col piazzato, con un po' di fortuna stavolta il ferro decide di bere questo tiro di Chiara Rossi. 10 secondi per l'ultimo tiro del quarto per il San Salvatore con Arioli, mano destra per Cinzia Arioli, si deve inventare qualcosa, Arioli deraglia un po' col pallone in mano, avrà comunque a disposizione una rimessa dal fondo, voleva un fallo il San Salvatore. 2 secondi 7 decimi per l'ultimo tiro, Ada De Pasquale a eseguire la rimessa, trovata Arioli che si deve affrettare, il tiro cadendo all'indietro è corto e allora termina così il primo tempo al Palavienna di Selargius. San Salvatore Selargius avanti sulla Virtus Cagliari con il punteggio di 35-29. Inizia il secondo tempo al Palavienna di Selargius, Russo, Gagliano, Lussu, Arioli e Ljubenovic per il San Salvatore. Dall'altra parte ci sono invece Rossi, Templari, Ridolfi, Sarni e Da Silva. Attacca il San Salvatore con Delia Gagliano, trovata su un lato Anna Lussu, la finta e poi il tiro piazzato dalla media distanza è corto, lotta bene a rimbalzo però Francesca Russo, il suo tiro in semigancio è sbagliato, lotta sul pallone vagante Lavinia Da Silva. L'ultima a toccare è stata una giocatrice della Virtus e allora il San Salvatore può rimanere in attacco sopra di 6 lunghezze la formazione di coach Fabrizio Staico. 35-29 il punteggio. Anna Lussu in punta, chiama lo schema, sale Ana Ljubenovic, il pallone che però circola contro la difesa a zona ancora della Virtus Cagliari, qui la stoppata imperiosa di Sarni su Gagliano, riparte la transizione della Virtus con Rossi in un angolo per Ridolfi, stavolta decide di andare fuori da Sarni, poi ancora fuori per Da Silva, circola il pallone nell'attacco della Virtus con Sarni che cerca e trova Giulia Ridolfi. Ridolfi prova ad andare spalle al canestro contro Gagliano, trova in un angolo Sarni da 3 punti, Sarni lungo, rimbalzo di Gagliano che porta giù il pallone, lo affida poi alle mani di Cinzia Arioli. Dall'altra parte Francesca Russo, il giro sul perno ottimo e poi il tiro appoggiandosi al vetro. Primo canestro del secondo tempo di marca Selargina, 37-29, ancora ottimi segnali nell'attacco giallo-nero per Francesca Russo. Prova a rispondere la Virtus dall'altra parte affidandosi alle mani di Giulia Ridolfi, spalle a canestro c'è Rossi che prova a sfruttare il mismatch con Lussu, il suo tiro però si infrange sul primo ferro, ha già recuperato il rimbalzo il playmaker del San Salvatore che ora chiama lo schema 2, chiamata in punta Cinzia Arioli, circolazione perimetrale per Francesca Russo e poi ancora Lussu che prova a prendere la linea di fondo, il pallone sporcato da Silva e San Salvatore che potrà rimanere in zona offensiva con 8 secondi ancora per trovare il tiro. Francesca Russo nella zona delle operazioni, prova a smarcarsi Lussu che riceve in questo istante, accoppiata con Templari, il blocco di Gagliano, Lussu prende il centro dell'area, buona la difesa di Da Silva che usa però troppo il fisico secondo il secondo arbitro della partita, ovvero il signor Marzulli di Binasco. Fallo per Lavinia Da Silva e attenzione perché è il quarto della sua partita. Coach Iris Ferrazzoli la richiama immediatamente in panchina, è una tegola questa importante per la Virtus che vede dunque il suo pivot andare in panchina praticamente nelle battute iniziali del terzo quarto con 4 falli già a carico. Primo libero assegno per Lussu che fa 2 su 2, permette al San Salvatore di tornare sul più 10, 39-29. Doppia cifra di vantaggio allora ancora per le ragazze di coach Staico che qui recuperano un altro pallone ancora con il sacrificio di Francesca Russo che ora riceve il pallone di Arioli, mano destra per Russo, non trova lo spazio per la penetrazione, allora si va da Gagliano, bel giro dorsale per Gagliano che però non riesce a realizzare il canestro in acrobazia, è caparbia però Delia Gagliano che segna, voleva anche un fallo l'ex giocatrice di Mercedes Alghero e Cus Cagliari. 41-29, prova a prendere il largo il San Salvatore
che è iniziato molto bene anche questo terzo quarto. Templari fuori per Ridolfi, bella la partenza di Ridolfi che poi scarica in un angolo dove c'è Sarni, non si capisce Sarni, un pizzico di sufficienza probabilmente in questo passaggio dietro schiena che era indirizzato a Elisa Templari. Brutto inizio di terzo quarto per la Virtus Cagliari, allora coach Iris Ferrazzoli è già costretta a chiamare time out. Riprende il gioco al Pala Vienna, 41 San Salvatore 29 Virtus Cagliari. Delia Gagliano riceve, poi si affida a Francesca Russo, il taglio di Ljubenovic che prova a sfruttare i centimetri di vantaggio su Beatrice Mastio, accoppiata con lei in questa situazione, non arriva il canestro per il San Salvatore, allora cerca di ritrovare coraggio la Virtus ora con Beatrice Mastio, spalle a canestro Sarni e poi Templari, pescata in qualche modo su di lei la guardia di Cinzia Arioli, il giro sul perno poi di Sarni che non trova la via del canestro, meno impatto del solito per Silvia Sarni, merito anche direi della difesa del San Salvatore quest'oggi inappuntabile, anzi di più. Francesca Russo segna con il fallo, 43-29, prove tecniche di fuga per il San Salvatore che ora è avanti sul più 14, massimo vantaggio della partita con la possibilità di allungare ancora. Quarto fallo per Giulia Ridolfi, ora è davvero complicata nella panchina della Virtus. Iris Ferrazzoli deve fare i conti anche con questo problema, ricordiamo in precedenza uscita Lavinia da Silva, anche lei con 4 falli a carico. Templari intanto per la Virtus cerca e trova Chiara Rossi, accoppiata con Anna Lussu, sale Mastio per il blocco, ancora Rossi in un angolo per Templari, affrontata da Russo, prova a prendere la linea di fondo Templari, cercava lo scarico per Ridolfi, ottima però ancora la difesa del San Salvatore che si affida alle mani di Anna Lussu, schema pollice stavolta per il San Salvatore. Arioli in punta attende l'uscita dai blocchi di Russo che riceve in questo istante, poi palla in angolo per Ljubenovic, circolazione perimetrale in ritmo, Arioli da 3 punti a segno, Cinzia Arioli. San Salvatore stellare a questo punto della partita, 47-29, più 18, scappa via la formazione selargina. Ora la difesa su Sarni che ribalta il lato, Ridolfi da 3 importante, ancora un errore, lascia scorrere poi Ljubenovic oltre la linea laterale. Plaude alle proprie ragazze coach Fabrizio Staico che a dire il vero carica anche una volta di più Anna Lussu. 47 per chi attacca, 29 per chi difende, ottimo ancora il San Salvatore. Selargius sembra di rivivere un po' il copione della finale del torneo Acqua San Giorgio. Gagliano per poco non mette anche questa, dicevamo, nel torneo Acqua San Giorgio. San Salvatore che si era fatto preferire decisamente, è passato quasi un mese, le cose non sembrano essere cambiate granché. Intanto cambio, esce Ridolfi, gravata di 4 falli, entra in campo Valentina Mura nelle fila della Virtus Cagliari. Valentina Mura, lo ricordiamo, classe 1994, playmaker a disposizione di coach Ferrazzoli. In attacco la Virtus, Chiara Rossi dal palleggio decide di tornare indietro per divincolarsi dalla guardia sempre molto accesa di Anna Lussu, poi Mastio che fa circolare ancora per Mura, mano sinistra per Mura, scade il cronometro dei 24 secondi. Farraginoso a dir poco l'attacco della Virtus, altra palla persa, non riesce a sbloccarsi da un'eternità praticamente la formazione virtusina. 47-29 ora il punteggio al Pala Vienna di Selargius, mentre attacca ancora il San Salvatore. Torna in campo anche Manuela Brusa, Russo con coraggio qui sfida Valentina Mura, si guadagna il fallo. Intanto c'è qualche problema probabilmente con le statistiche della Lega Basket femminile che purtroppo non sono aggiornate, forse qualche problema di collegamento. Non possiamo purtroppo a questo punto fornirvi le statistiche aggiornate dell'incontro. Comunque 47 per il San Salvatore che diventa ora 48 con il primo libero realizzato da Francesca Russo che a occhio dovrebbe essere la miglior realizzatrice del San Salvatore. 1 su 2 per lei dalla linea della carità, 48-29. Come detto è Virtus Cagliari che ci prova ancora nonostante questo
questo frangente della partita le sorrida molto poco. Chiara Rossi dal palleggio, sale Sarni per il blocco, c'è Templari poi che si prende il tiro da 3 punti, lo manda sul secondo ferro, rimbalzo conquistato da Ljubenovic che riesce a portare il pallone in attacco. Arioli fa saltare Sarni, prende il tiro da 3 punti, per poco non lo realizza. Brusa che va forte a rimbalzo, guadagna il fallo di Beatrice Mastio, fallo di Mastio che è andata a braccarla praticamente alle spalle. Esce ora Mastio, torna sul parquet Mancini nelle fila della Virtus. Decisive ancora una volta le prove di Delia Gagliano e anche di Manuela Brusa che con coraggio, nonostante la predominanza fisica delle lunghe della Virtus Cagliari, hanno fino a questo momento disputato una ottima partita, una partita molto presente sotto le planche dove serviva appunto il loro apporto. Intanto errore in attacco per il San Salvatore, Valentina Mura, e poi tiro da 3 punti per Sarni, a segno Silvia Sarni che non è solo una giocatrice interna ma è anche una giocatrice che sa metterci del suo quando il pallone è lontano da canestro. Qui prova a cavalcare, a comandare questa reazione della Virtus Cagliari, si sposta però letteralmente in zona difensiva e allora Manuela Brusa riesce a recapitare il canestro del 50-32. In attacco la Virtus Cagliari con Elisa Templari e poi Chiara Rossi, il pallone ribaltato, attiva sulla linea di passaggio ancora Ana Ljubenovic che sporca questo pallone. Intanto è arrivato anche il momento di Laura Palmas, scusate, esce Ana Ljubenovic con problemi di falli nel corso di questa partita. Primo ingresso nel match per Laura Palmas con la canotta numero 11. Qui infrazione di 5 secondi sulla rimessa, tanti problemi per la Virtus. Avrà, a prescindere dal risultato di questa partita, tanto da lavorare coach Iris Ferrazzoli per cercare di rendere più fluido il gioco delle sue ragazze. 50-32, 3-18 per chiudere il terzo quarto. Ora Russo fuori per Arioli e poi De Pasquale cerca il corridoio di penetrazione centrale, alza la parabola, è sfortunata però in questo caso ad De Pasquale. Già ripartita la Virtus con Templari, arresto e tiro per Templari, cercava la stoppata, Brusa pescata però con il fallo proprio di Manuela Brusa, il fallo, ed è il terzo della sua partita, fallo che manderà in lunetta Elisa Templari. Intanto torna sul parquet Giulia Ridolfi, esce Chiara Rossi, in lunetta dicevamo Elisa Templari, giocatrice classe 1989, arriva a Cagliari in questa stagione dopo aver militato nelle due squadre di La Spezia, fra A1 e A2, è esordito in precedenza in A2 con San Giovanni Valdarno. Le ultime 2 stagioni, scusate, a Lucca con circa 3 punti di media in quasi 14 minuti di impiego. Ha partecipato a 3 edizioni dei campionati europei giovanili, Under 16 nel 2005, Under 18 nel 2007 e Under 20 nel 2008. Questo è il curriculum di Elisa Templari che ha accorciato con 2 su 2 dalla lunetta, poi Arioli dall'altra parte realizza ancora e trascina dall'alto della sua esperienza il play guardia milanese classe 1984, altro canestro, 53-34. Ora il punteggio decide di rallentare, Cinzia Arioli 2:23 per chiudere il terzo quarto. Ancora Arioli dal palleggio, il suo spessore in cabina di regia si è fatto sentire come nel corso di questa partita. Qui prende solamente il tabellone con l'arresto e tiro. Templari, buono lo scivolamento difensivo qui di Russo, recupera palla però il San Salvatore solo per un attimo perché Arioli non riesce a trattenere il pallone in campo. Pronto un altro cambio nelle fila del San Salvatore, sta per rientrare Francesca Mura ed esce proprio Cinzia Arioli, applauditissima, gran partita per lei, probabilmente la migliore assieme a Russo nelle fila del San Salvatore. Rimessa dal lato per la Virtus sotto con il punteggio di 53-34, 2 minuti 6 secondi per chiudere il terzo quarto. Ricezione per Valentina Mura
e poi Ridolfi in punta, mano destra per Ridolfi che va dentro con coraggio. È difettosa la posizione difensiva di Francesca Mura che va a commettere dunque questo fallo che permetterà a Giulia Ridolfi ad andare in lunetta con 2 liberi. Ridolfi, giocatrice arrivata in corso d'opera lo scorso anno alla Virtus Cagliari proprio dal San Salvatore, classe 1994, molto giovane anche lei. Qui sbaglia il primo tiro a cronometro fermo, dicevamo non granché il suo impatto nelle fila giallonere, è stato però uno dei fattori determinanti della salvezza della Virtus nella seconda parte di stagione. Virtus che si è salvata al primo turno dei play-out proprio alle spese, ai danni del San Salvatore, che poi ha dovuto attendere il turno finale contro la Carpedil Salerno per ottenere la quinta partecipazione consecutiva nel campionato di Serie A2 femminile. Intanto Russo qui con un mezzo miracolo prova a salvare il pallone, non trova però mani amiche, allora già dall'altra parte la Virtus che si affida a Elisa Templari. Sale Sarni per il blocco, il pallone poi ancora per Sarni che prova a pescare Mancini, un po' di difficoltà per la ricezione di Mancini, trovata ancora in punta Templari. 6 secondi per il tiro della Virtus, tiro di Templari che però è lungo. Ridolfi si fa sentire al rimbalzo e riesce a pulire questo pallone e a trasformarlo in 2 punti, 53-37, mentre stiamo entrando nell'ultimo minuto di questo terzo quarto. Si alza dalla panchina in tutta fretta Beatrice Mastio, assieme a lei anche Chiara Rossi, pronte a rientrare nelle fila della Virtus. Altro errore per il San Salvatore, a tutta velocità Valentina Mura trova il corridoio centrale, stoppata però da Laura Palmas, sempre efficace in zona difensiva. Ora De Pasquale con qualche difficoltà per Mura, riesce comunque a tenere il possesso del pallone il San Salvatore a 34 secondi dal termine del terzo quarto. Ora arriva il doppio cambio per la Virtus con Mancini e Templari che escono in campo, Rossi e Mastio come detto in precedenza. Rimessa dal lato per il San Salvatore Selargius a eseguire. Ada De Pasquale si propone e riceve Francesca Russo, 32 secondi per chiudere il terzo quarto. Francesca Mura prova a uscire dai blocchi e finisce a terra Laura Palmas, poi il pallone ancora per Mura che si affida a De Pasquale. 2 secondi allo scadere del cronometro di 24, voleva andare fino in fondo, non c'era però il tempo materiale per il tiro. Ada De Pasquale dunque non riesce a trovare i 2 punti, 53-37 il punteggio che rimane invariato, 18 secondi 8 decimi per chiudere il terzo quarto e potrà andare fino in fondo la Virtus Cagliari. Vedremo se lavoreranno col cronometro le ragazze di coach Iris Ferrazzoli. In un angolo Ridolfi prova a prendere la linea di fondo, airball per lei, allora c'è spazio per l'ultimo tiro del San Salvatore. 3 secondi, ora 2, Russo si prende la tripla in corsa, solo l'illusione del canestro, primo ferro per lei, ma San Salvatore nettamente avanti sulla Virtus Cagliari dopo 30 minuti di gioco. 53 per le giallonere, 37 invece per le bianco-blu della Surgical Virtus Cagliari. Giulia Ridolfi a eseguire la rimessa per la Virtus Cagliari. Inizia l'ultimo quarto di questo derby che il San Salvatore sta dominando come già era successo in amichevole un mesetto fa, ma stavolta è campionato, i 2 punti sono in palio. Il San Salvatore ha fatto vedere molto di più rispetto alla Virtus che fino a questo momento della partita è parsa molto indietro dal punto di vista della costruzione del proprio gioco. Qui lasciata solissima e non perdona Michela Laccorte, canestro del 56-37, il margine di vantaggio del San Salvatore è diventato davvero importante. Adesso non c'è più tantissimo da fare per la Virtus che comunque prova a rispedire in campo Lavinia da Silva, ricordiamo gravata di 4 falli. Ha cercato soprattutto nel corso del secondo quarto di riportare in partita le sue compagne, però ha avuto come detto problemi di falli, il suo apporto è stato piuttosto ondivago. Centro arrivato dal Sanga Milano che avrà comunque modo, ne siamo certi, nel corso di questa stagione di far vedere tutto il suo spessore tecnico.
attacca ancora il San Salvatore qui con Cinzia Arioli, prova a girare sul perno Arioli, il taglio di Lussu coi tempi giusti, è sfortunata però al momento del tiro il capitano del San Salvatore Templari, inseguita dalla stessa Lussu che non molla mai un centimetro, un esempio costante, un motorino inesauribile come lo abbiamo già definito. Anna Lussu che qui sporca questo pallone, persa però Sarni con Gagliano che si distrae per un attimo, non arriva la punizione del canestro da 3 punti per il San Salvatore, poi Sarni che va a lottare su questo pallone vagante e finisce col commettere il terzo fallo della sua partita a 8 minuti e 46 secondi dal termine del match. San Salvatore in avanti ancora con Anna Lussu, cercata e trovata in punta Delia Gagliano. Gagliano ancora per Lussu, manovra sul perimetro il San Salvatore. Ora Arioli che vuole attaccare dal palleggio, Templari riesce ad andare dentro con maggior velocità e anche con un'ottima dose di tecnica. Cinzia Arioli, altro canestro, 58-37, ora più 21 San Salvatore. Se la partita non è in ghiaccio, poco ci manca. Ora per il quintetto allenato da coach Fabrizio Staico, qualche problema intanto per Templari su un contatto in precedenza, nulla di grave per lei che può riprendere posto sul parquet. Templari trovata ora con la circolazione della Virtus, Rossi dentro per la ricezione profonda di Da Silva, infrazione di passi però evidente per Da Silva che salta un pochino con il suo piede perno, lo muove ed è subito pronto il fischietto della signora Emilù Mura di Cagliari a sanzionare questa infrazione. Intanto richiamo per il San Salvatore, alla prossima protesta sarà fallo tecnico e questa l'indicazione da parte dell'arbitro. Gioco che riprende poi 8 minuti e spiccioli da giocare ancora nel corso della partita, come detto più 21 per il San Salvatore Selargius, con Ljubenovic che qui penetra senza particolari problemi nel deserto del pitturato della Virtus e recapita altri 2 punti. Punteggio che fino a questo momento denota una volta di più le difficoltà nella zona d'attacco della Virtus Cagliari, che nel corso dell'amichevole il trofeo San Giorgio era riuscita a realizzare soli 49 punti. Quest'oggi è a quota 39, vedremo se riuscirà quantomeno a migliorare questo dato la Virtus, che ora insegue sul 60-39. Ora ha trovato un canestro la formazione allenata da coach Iris Ferrazzoli. 7-10 il San Salvatore deve solamente amministrare questo cospicuo bottino accumulato sempre in testa, lo ricordiamo, il San Salvatore nel corso della partita. Qui Arioli, il tiro in corsa sbagliato, Gagliano lotta ancora con coraggio e riesce a guadagnarsi il fischio arbitrale amico. Fallo con una trattenuta qui probabilmente di Ridolfi, anzi non era Ridolfi l'autrice del fallo, Ridolfi che invece esce per far posto a Valentina Mura quando mancano 6 minuti e 56 secondi al termine dell'ultimo quarto qui al Palavienna di Selargius. Uscita Giulia Ridolfi, ma non per 5 falli. Gioco che riprende con Cinzia Arioli che trova Michela Laccorte ancora con tanto spazio, in ritardo il recupero difensivo di Valentina Mura e non perdona Michela Laccorte, seconda tripla della sua partita, 63-39. E se lo scarso rendimento offensivo della Virtus denota difficoltà nella costruzione della manovra, non possiamo non citare anche la gran difesa costruita da coach Fabrizio Staico, che ha limitato notevolmente l'attacco della Virtus e ha limitato anche le 2 torri Sarni e Da Silva, che alla vigilia costituivano lo scoglio più arduo da superare per il San Salvatore. Oggi partita davvero importante per le giallonere, dominio totale 65-39. Templari qui prende il centro dell'area, segna con la mano sinistra il canestro del 65-41. Ormai i buoi però
sembrano essere scappati dalla stalla, anche perché il San Salvatore non molla di un centimetro. Qui palla in angolo per Lussu che fa circolare poi per Ljubenovic, tripla frontale per Arioli, stavolta è corta ma dormono a rimbalzo le lunghe della Virtus e può recuperare il San Salvatore ancora con una maiuscola. Delia Gagliano, qui gioco a due con Ljubenovic, chiedevano un'infrazione di passi Sarni e Da Silva, prima però c'era il fallo su Gagliano, fermata, colpita sul braccio meglio al momento del tiro. Intanto esce la corte molto positiva anche lei quest'oggi e fa il suo primo ingresso in partita. Giulia Lai, playmaker, esperto playmaker del San Salvatore, anche lei un nuovo acquisto. Lai classe 1986, arriva anche lei dall'Antonianum Quartu, dove è stata protagonista nel corso dell'ultimo campionato di Serie B femminile. Errore col primo libero e anche con il secondo per Delia Gagliano. 6-5, 4-1 in favore di chi difende. Valentina Mura cede il pallone a Rossi con il passaggio consegnato, poi si va da Lavinia Da Silva, l'uscita dei blocchi dall'altra parte per Mura che pensa per un attimo al tiro, sporca però il pallone da dietro. Cinzia Arioli che poi si lancia in contropiede e realizza con il layup comodo da sotto canestro. 67-41, 5 minuti ancora da giocare, 5 minuti di sostanziale accademia. È facile prevedere questo, anche perché continua imperterrita a difendere con un livello di intensità davvero incessante il San Salvatore. Ora in punta c'è Cinzia Arioli, lo scarico fuori per Lai riesce a recuperare il pallone in qualche modo. Gagliano con spazio prende il tiro dall'angolo, lo sbaglia, recupera il rimbalzo Sarni. Ora Chiara Rossi dal palleggio per la Virtus che può solamente a questo punto cercare di rendere il quanto più onorevole possibile questa sconfitta nel derby. Errore dalla lunga distanza, rimbalzo comodo per Arioli, ha smesso di lottare la Virtus Cagliari. 4 minuti e 10, si alza ancora il coro del pubblico di casa. Qui fallo su Lussu, ha mollato anche con la testa probabilmente la Virtus, e attenzione perché c'è spazio per un doppio cambio nelle fila del San Salvatore, doppio cambio che permette l'esordio in Serie A2 di Denise Pinna con la canotta numero 10 in campo, classe 2001. Nel corso della settimana ha ricevuto la deroga da parte della Federazione Italiana Pallacanestro che le permette appunto di giocare in un campionato senior in qualità di prospetto di rilevanza nazionale. Ha già vestito le maglie di diverse nazionali giovanili. Denise Pinna in campo, come detto, con la canotta numero 10. Intanto altro canestro per il San Salvatore che non si ferma. Dicevamo di Denise Pinna, lo scorso anno campione regionale con l'Under 16 e con l'Under 18 del San Salvatore. Qui va a recuperare questo pallone, si lancia subito in contropiede a testa bassa, non le fa difetto certamente la personalità qui trovata Francesca Mura, due giocatrici che sono anche molto amiche, classe 2000. Francesca Mura lo scorso anno ha ricevuto la deroga invece per giocare la 2, anche lei in qualità di prospetto di rilevanza nazionale. Hanno diviso molte esperienze le due nel settore giovanile del San Salvatore. 3 minuti 26 secondi ancora da giocare nel corso di una partita che ormai ha pochissimo da dire. 69 per il San Salvatore, 41 per la Virtus. Passaggio consegnato per Templari, poi sale Da Silva per il blocco, ancora Templari che cerca Da Silva, ma nel frattempo è scaduto il cronometro dei 24 secondi. Segnali ancora non proprio confortanti per la Virtus Cagliari. Intanto esce anche Delia Gagliano, torna sul parquet Francesca Russo. 69-41 il punteggio, chiamato lo schema testa da parte di Giulia Lai. Ancora Giulia Lai fuori per Francesca Mura, si smarca e riceve in questo istante Denise Pinna. Denise Pinna prova a smarcarsi contro la difesa di Templari. Bella la finta di Mura che va dentro, sbaglia però una cosa apparentemente più facile, ovvero il tiro da sotto canestro. Dall'altra parte c'è già
Chiara Rossi, prova a salvare almeno l'orgoglio la Virtus Cagliari, sotto di 28 lunghezze ora, con Chiara Rossi che subisce il fallo, rimessa dal lato per la Surgical Virtus Cagliari. Inizio di campionato non secondo le aspettative per le ragazze di coach Iris Ferrazzoli, che si sono proposte a questo campionato di A2 con un roster di alto livello. Magari difetta un po' la panchina, come ci ha detto Claudio Cappelli nell'intervista pre-partita, ma il quintetto è davvero da primissimi posti. È una prestazione di questo tipo, alla luce di un quintetto così importante, non può che essere molto deludente. Qui cercata ancora Lavinia da Silva con la ricezione spalle a canestro, ancora però c'è energia nella difesa del San Salvatore. Eseguita la rimessa, trovata fuori Chiara Rossi, poi prende il tiro non era da 3 punti bensì da 2, Lavinia da Silva, sportellate a rimbalzo, il fallo è stato commesso dalla difesa, dunque Virtus che rimane in attacco. Torna ancora in campo Giulia Ridolfi. Nonostante il largo passivo, coach Ferrazzoli decide di non mandare in campo alcune delle sue giovanissime a disposizione. Rimessa dal fondo con Templari che esegue fuori per Chiara Rossi. Chiara Rossi accoppiata con Francesca Russo, qui ancora forte la difesa del San Salvatore, ne nasce un altro recupero con Francesca Russo che si lancia in contropiede, 2 contro 2, battuta facilmente Ridolfi e canestro del più 30, ora 71-41. Successo abbondante nel derby per il San Salvatore Selargius, un successo di questo tipo non era probabilmente nemmeno nei migliori sogni di coach Fabrizio Staico alla vigilia. San Salvatore che ha dato una lezione di gioco quest'oggi alla Virtus, derby dominato dal primo all'ultimo minuto, che continua a dominare il San Salvatore anche ora che il risultato è abbondantemente acquisito. Intanto è pronto un altro cambio, tornerà anche Palmas sul parquet per il San Salvatore, Russo fuori per Ljubenovic, e poi la circolazione per Denise Pinna, prova a prendere la linea di fondo Denise Pinna, appesta però la linea con un piede, cerca anche il suo primo canestro in Serie A Denise Pinna. Esce intanto Ljubenovic per far posto a Laura Palmas, si attende ormai solamente la sirena finale del match. Templari dal piccolo trotto sotto di 30 lunghezze, è tornata in campo anche Laura Pellegrini Bettoli con la canotta numero 23 per la Virtus Cagliari. Templari ora sul perimetro, Beatrice Mastio non trova spazio, torna fuori allora da Templari, il ribaltamento per Chiara Rossi, il tiro in corsa, la stoppata di Russo, poi il contropiede del San Salvatore, 3 contro 2, Lai non riesce a controllare il pallone, si cerca di far segnare Lai oltre a Palmas e anche a Mura nelle fila del San Salvatore. 40 secondi al termine di una partita ormai senza storia. Primi 2 punti stagionali per il San Salvatore Selargius che si aggiudica il derby vinto e dominato in lungo e in largo, 71-41 il punteggio, 27 secondi al termine. Lavinia da Silva, rimessa, si smarca Mastio che poi va dalle parti di Rossi, scippata ancora del pallone. Rossi, Denise Pinna cerca la soddisfazione personale, va da Palmas, il taglio lungo la linea di fondo di Lai che però si divora il canestro facendo disperare buona parte del pubblico del Palavienno, ma ancora in attacco il San Salvatore. 5 secondi, vuole prendere anche l'ultimo tiro, la formazione giallonera lo manda a segno da 3 punti Francesca Russo, e allora finisce in tripudio, tutti in piedi al Palavienna per applaudire questo straordinario San Salvatore che porta a casa il derby, demolito letteralmente l'avversario di oggi, ovvero la Virtus Cagliari, 74-41.
41. C'è spazio anche per l'ultimo tiro che però giustamente Laura Palmas decide di non prendere. E allora applausi al Palavienna, primi 2 punti stagionali per il San Salvatore che batte nel derby la Virtus Cagliari con il punteggio finale di 74-41.